Benvenuti in questo nuovo video di Fortnite, quest'oggi challenge veramente particolare Ognuno di noi avrà una rarità di armi diversa, o magari uguale se ci capita la stessa E verrà determinata dai cubi di Fortnite, ovvero i nostri genio secret Quest'oggi è un video dedicato a televendita E ci voglio precisare una cosa subito, che è un'idea di Ferre e non di Steph Aiaaa Date le colpe a Ferre e non a Steph Perché ho guardato i cubi e ho detto, accidenti ma sono le rarità di Fortnite Facciamo un video a te ma scusa, cos'è non le approfitti Abbiamo fatto una busta intera di genio secret, pescherò casualmente un genio secret per ognuno di noi E in base al colore sarà la rarità delle armi che potremo utilizzare per il match Quindi mi capita che non so, quello di Nino che è quello leggendario Potrò utilizzare solo le armi leggendarie per tutto il match Ci tengo anche a dirvi che sono 4 colori, 4 video segreti che potete trovare Ad esempio c'è un video segreto che GTA 5 si può fare con 4 webcam Sono tutti con 4 webcam Venerdì 13 con 4 webcam E poi c'è un video di GTA differente che non vi spoilero E un video ovviamente di Fortnite Quindi è molto interessante Vai pesca Steph Adesso posso interpescare Fai vedere quanti sono, mi ho messo tantissime la busta Ti devi impegnare perché è pienissima la busta Vedete? È pieno Zeppo Allora quando capita quello verde non si vedrà con il green screen credo Fighissimo Eh penso proprio di sì Allora Il cubo invisibile Per chi sto pescando ragazzi? Per me Ok Per Mark Tiro fuori Che cos'è? Proprio quello che non si vede Verde? Sì Oh Il cubo invisibile Buona rarità Il verde è il mio Quindi spero ti porti fortuna Allora Numero 2 Facciamo che per me Verde Che cos'è? Ma dai tutti verde Steph impegnati Pesca meglio Steph fa schifo a pescare le cose Pesca pesca Da punti diversissimi Per Fere Blu Ok No ragazzi è pesce leggendario Leggi Io lo vorrei Che più è il tuo oltre tutto E invece quello giallo di Nino Ora è per Marci Attenzione Verde Ma dai ragazzi Se volete facciamo un ripescaggio Ripesca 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 per me Esatto No anche io voglio ripescare No per me ho detto Ne pesco due allora Allora Steph impegnati ti prego Questo per chi è? Ci sono troppi verdi Ma come? Steph Abbiamo più verdi che altri Ma è la calamita per i verdi Dico io Basta ritengo il verde Mi sono arrabbiato adesso Basta Oh raga Non c'è il leggendario Va bene Eccolo L'ho trovato Oh l'ha trovato Steph E quindi per chi è? Ma lo so Baratto ormai Allora io mi tengo il blu Ragazzi io mi tengo il blu Io voglio essere leggendario Di Nino Quindi voglio il leggendario Di Nino io Avrebbe dovuto pescare Nino E il cane tiene verde Va bene Andiamo Uno Due Il posto inizio Stiamo scendendo a squalo E vediamo un po' come va Solità regala ragazzi Un team Non possiamo sparare i player Con una rarità diverse Da quelle che abbiamo Possiamo soltanto sparare le guardie Ok Quindi io non posso far nulla Divertitevi Sto già sparando Ottimo Aiuti Avrei avuto anche un'arma Quella a serare Ma non posso Cavolo era troppo Troppo salto Questo salto Accidenti a me Uh tattico verde raga Dai ragazzi Voi due col verde Dovete carriare Stacc verde hai Sì Io ho il tattico verde Ragazzi L'ho preso Marci Se arriva la testa Non lo posso dare Vai arriva Io c'ho la pistola verde E basta Marci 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 Dove sei Mi sono incastrato Non so come Che raga Non troverò mai blu Io Ti ho ucciso sky No C'è un'altra sky C'è un'altra zizia C'è un'altra zizia No raga È più di gente Io non ho niente di blu Per sparare Me ne vado Non posso sparare Non sono cose verdi Quindi i player Non posso Mi sparano No c'è troppa gente Raga c'è troppa gente Andate da stef Raga aiutatelo Mi metto in mezzo Stef Mi metto in mezzo Non ti faccio uscire Ragazzi io non posso sparare Posso solo piccolare Non trovarmi blu È più napo della morte Questo Quello devo fare La terra 1 Qui per favore Arrivo Andate da stef No raga Non sto trovando niente di blu Non so che fa Mi dispiace Io la posso la verde Fere Un'altra terra Ne manca uno Io non ti posso aiutare Accidenti Tieni laser Lo Marci Ti ho buttato Lo sto piccolando È bianco Fatti Fai subito Allora raga L'abbiamo barata Io ve lo dico No no Raga io ho laserato 1 Con l'arma verde Io non ho sparato però Ho dovuto Guarda lì Ci sono i tuoi armi gialle Fai finta che non sia successo Io l'ho detto Stef Fere facciamo una cosa Facciamo una cosa Facciamo una cosa Aspettate Sparato Quindi secondo me deve droppare Una delle due armi oro Che ha O rampino O lo scar Aspettate però Sono d'accordo Mi piace Mi piace Pago L'arma Lo scar Ok Però voglio anche dire Avevo la realità Verde Prima io ho barato Per cambiare Shish shish Mi sono confuso Perché io ero verde C'è un tattico blu Ma lo vedi o non lo vedi No stef Sto andando a segnare Ma ci sono Fuori Cosa vuoi che sta Da tutt'altra parte E qui Non litigate E guarda dove sono io So sopra Non lo vuoi Con gli infrarossi Lo prende Lo prende il paperino No non lo potete prendere Il fatto che DeMarc Vi ha cardiato O Se la vogliamo dimenticare Bravo DeMarc Sei tutti noi La vita verde Campione Eri l'unico Eh beh Un premiso Fatto il team Come funziona E uno l'ha fatto io Vabbè Sventi Ma Esatto Dovete degli scudini Per me Per favore R blu Che bello Upgridare questo Ok Poi Non posso prendere altro E poi Disupgridare Forse Per prendere No L'avevo chiesto E che io Trollando E' già stata fatta Questa battuta Signalmarci Scusate raga Prendoci 4 Basta Allora Ma marci Tranquillo È tutto a posto Davvero È tutto a posto Io ho solo una cosa leggendaria Ovvero il pompa Pensavo di Mark Spassi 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 Ok Ho chiesto No è quella bella Perfetto No è quella silenziata Quella brutta Allora Preferisco la R A quello silenziato Io non ti ascolto Stefano Ormai Io non lo sopporto più Ma a chi non sopporti A te Raga Però sinceramente A me è vedere quello Scar limiti No dai Stefano muoviti Ti prego Previ sto scar No Io non lo so Perché ha preso lo scar Allora Ragazzi Perché ha lasciato lo scar Ma è fuso Nel caso la perdessimo Questa qua si tiene Perché è tutta scelta di Stef Questo ve lo dico Qua c'è un R verde Che arriva Arrivo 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 Cosa vi dovevo dire Sì campione L'insalata russa non mi piace Dovremmo andare là Perché la pasta a pomodoro È più buona Se c'è troppo maionese Effettivamente anche a me non piace A me piace Ok A me non piace Però vabbè Io non faccio I gusti di Ferre Non ci stupiscono Dopo che mangia il cibo dei cavalli A me piace tutto Il cibo dei cavalli sarei tu Fede Possiamo andare Che poi l'hai detto E' la stessa cosa L'ultima volta Eravamo a squadra Raga basta Facciava così Allora Per i campioncini Squalo Non sarà più squalo Ma sarà avena Avena E noi droppiamo La avena Parola chiave avena Io vi sto ignorando Da oggi in poi Mi segnalando Sai cosa voglio Stef Voglio le meme su Instagram Dove cambiano il nome del posto E non è più lo squalo Ma è avena Ok Mi piace Fanno già tantissimi meme Cos'è Ma Ho pagato Direi che c'è gente No Pensavo che fosse gente L'ho pagato E che quindi si fosse Messo a rotolare Ce l'ho già Bello Lasciatemi un po' di colpi Nella Tieni fare Tanto io per ora Non ce l'ho la R Non posso sparare Guardate Stef che vola C'è gente C'è gente Hanno provato a cerchiarvi Scendi Scendi Occhio Scendi Scendi Ma li puciamo Eh sì no Ormai Let's go Let's go C'hanno visto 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 41 blu 20 blu 20 blu Mi ha distrutto la vita Occhio Qualcuno c'è un medikit per me raga Sì Sì Sei dietro di me Gli ho tolto lo shield Sifere Ti buttò la C4 Stef Ne ho buttati due Ateniti Ho fatto lo shield Ragazzi che è scomparso È sceso Ma scusa La ferma a cecchilare Poi è scomparso Ha pittato il gioco Ma è qui Gli ha pittato ragazzi Il luto qua Ma è scoperto qualcuno No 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 Sta negli alberi Non so come ha fatto Ad essere così veloce Nella discesa Tra l'altro ragazzi Che il suo team C'è il teammate Ci sono i teammates Sono 4 di sotto Occhio Raga anche in città Mi sparano raga Mi sparano Sono dentro in giuglia Così via Sotto di noi sono Raga dai Sono negli alberi Ragazzi anche Anche dove ho pingato C'è gente Quindi occhio che quelli Si girano i cipigli Sì raga ma C'è qua c'è un team intero Arrivo 28 28 28 28 28 Vi è craccato Ok Una terra 27 Un altro 30 30 30 Craccato Raga sono di fronte Forza Ok Invitato Non asce il 1 Tiro granate Sono 3 Craccati Sono 2 3 Craccati Sì Sono più avanti Raga Allora Tiro granate Così li sparate Pronti Uno è giù Lui sta all'altro È dentro C'è spuglia Lì Qua Ok Ucciso Sono scildini raga No Non ne ho visti Lo sai Raga abbiamo giocato bene Raga Uno da l'altro Non lo dire Elicottero Cavolo Raga c'era qualcosa di leggendario C'era una hug viola Accidenti ma nessuna niente leggendario porca miseria No Niente lì vero raga No Maz come si è messo Uuuh L'hanno sfruttato staff Non so da dove Davanti a te Colpi di pompa mi servirebbero Mazzo ne ho Io ne ho 13 ragazzi Vieni qua Vieni qua da me Raga copritevi E vi do un po' di Raga mi sta sfruttando Eh oggi è così Raga arriva anche un elicottero Colpi di pompa Vieni già spittati Prendi i staff Prendi Raga Non sentite Player sotto di noi E ovunque raga Ci sono elicoccia Guerra qui Andiamo sulla montagna di qua Raga Non abbiamo cellini Verò No Quindi andiamo Uno Questa modalità fa veramente schifo Dai Fon ti starà lamentare Allora io lo dico Ma me gioca Allora Ma senti Pum Vabbè Quadro blood bar Ti non me la ricordo Come cosa No Ma sono Il capodanno Marci Il capodanno di fortuna Ti lancio Lo scudino Ok Stanno Sopra la Sopra la montagna dove eravamo noi Io ci posso anche salire Andare a dargli un po' di sberle di pompa Però Quindi Marco Non saprei Non lo so Ci serve Un hard drop Dico io Non ci sono Scilla Almeno Mannaggia Oh Tecnicamente uno dovrebbe spawnare adesso Ma quanti sono che sparano? Non lo so Sono fermi Mi fanno una paura raga Vai stef andiamo Non capisco poi Esattamente dove sparano Muoviamoci Muoviamoci Raga Siamo in 18 In questa safe Nelle normali È stranissima Come cosa Siamo in quattro Siamo tantissimi Tanti Abbastanza Tanti Un po' Tumacce Effetti Però Raga ma è impazzito Quello col bar Sono tutti box No sto facendo doppio bar Cerchiamo di farla Kill così Fere ma Non serveva niente Hanno droppato Hanno droppato via Con una jump Quanto vorrei pusharli Thank you Allora step Qua c'è l'upgrader Qua per farmare Infatti mi sa Che prova a farmi L'upgrade Della R Così almeno Odarmi È lì dentro L'upgrader Dentro a finire Ok Il meleto Troppo bello Questa è che posso Prefito di droppare Cacco Sì Ci sta Uh raga Tratto Un trampolino Ottimo Allora Raga qua c'è un po' Un po' blu Io ce l'ho già Perché le cose blu Le ha tirate All'inizio del game Tutto su di me Io se Se vende Quale prendo Raga Perché Ok Mi sono fatta Un po' di colpi Che Allora faccio L'upgrade C'è qualcuno Con la minigun Di brutto Svivo Molto bene Ballo Non vedo l'ora Di incontrarlo Proprio Laseriamolo subito Posso diventare amici No Steffo No Sì Sì Sono d'accordo Amici amici Ok Ho finito un po' i mazzi Però Ho due armi leggendaria Apri qua No This is a good This is good Ah This is good Sei un po' intrippato A me no No a Marco No no Marco riceve nel steven No Si cure hai Ho il fish E due medichi Ok ci sto Ah tieni qua Allora il medichi Abbiamo qui dentro Io medichi E tieni altri tre Raga Da allora siamo pieni D'altro ora hanno tolto Di shield Non sapeva che L'ultimo aggiornamento Allora raga Devi muoverci Sparano la mia destra Verso di me Ok arrivo Ragazzi ho trovato Shieldini Aspettate che me li tiro Dopo ne ho uno Anche per me Fere Eh Sì vabbè Lascio delle granate in terra Perché avevo due stack di granate E' morto un altro team Ok ottimo Te lo porto C'è l'ultimo Ma non vedo Non l'hai leggendario Ok Eh sento la minigame La sento anche io La zona La zona Chiudiamo Stringiamo Rortate Rortate bene 31 2 Bianchi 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 E' senza vita E' senza vita Per gli altri Che vi stanno Ok la giornata E' morto Ok No Ok ho ucciso uno Bravo Ne manca uno Giusto Sì C'è una roba leggendaria Raga è qui Non c'è più Eh ragazzi Resta Mark Tempo c'è tutto C'è anche la minica leggendaria Dove? No sono morto Fere Accidenti Cavolo ho pensato di fan tempo Mi ha preso il lanciarazzi Mentre stavo vintando Dal vicinissimo Eh pensavo di fare un po' rassarti Eh ci sono scildini qui eh Sì Sanno anch'io Cos'è anch'io Fere tanto almeno C'è qualcosa Ragazzi siete 3 contro 2 Ok Ok Un attimino mi tiro gli scildini Ah che noia Quanti kill hai te Steph? Ma 4 Niente di che No sì Siamo abbastanza tranquilli oggi eh Siamo a 10 Sì perché ne ho 4 A me ne segna 11 Sanno anche questo Che non si sa mai Ok Sanno lì Occhio Steph Arriviamo Steph Un attimino Si vede like Cerco di buttarli giù Ok Oh Spaccato la scelta 1 Di cremata ragazzi Quello che è la mia skin Che ho comprato prima Ok è morto Con lì Raga 17 di vita tipo Finiscilo questo Seppo Scappato Muore 26 24 È morto Dai Dai raga è morto Dove è andato però Scappato dritto Penso Verso quella direzione Non so perché Mi ha pingatlaro Sarà Lì dietro Esatto Occhio Marci Non c'è qua No io mi sono persa La jump Vabbè Alla dietro di noi qua Ma qui dentro Vai Sì era Che paura Che paura Che paura Mi ha fatto Aiuto Fatto Gigi Gigi Edz Per try Metti Abbiamo barato in tutti i modi Possibili Stef ha barato Barattissima Mamma mia Stef maniaco barone Bravo Bravo Che brutte parole Ciao merita Fatte schifo Ciao Ciao